100, a rosso imposta a destra 3, in sinistra 3, meno no, occhio butta, sale 70, al muro destra e sinistra veloce, per destra 5 cieca, 150 tossati e ai pali sacrifica a sinistra 5, diventa 2 sottili, butta 6, 30, al cancello imposta a destra, 2 no, in accenno sinistro e al ponte destra 2 su B e su dosso, 20, alla zebra sinistra 2 più lunga sale, per destra 3 veloce, 50, al cartello sinistra piena e a rosso destra 4 cieca, 70 sconnessi, leggero accenno sinistro, in accenno destro, 200 tossati vai, sotto a destra veloce, 50 e al muro stacca a destra 1, sale a ganciavoco, 20, sinistra 4 su dosso scende, 20, in destra 3 meno su compressione, sale 50, alla pianta a sinistra 4 meno lunga, e alla pianta stai, destra 2 occhio, butta sporca, sale 30, leggero accenno sinistro, e alla siepe di fronte, destra 2 sporca, cambio strada, scende 70, in posta a sinistra 4, per destra veloce, 20, dopo il dosso occhio scompone, sinistra 3 più, in destra 4 meno no, e al bivio tieni, sinistra 2 gira, sinistra 2 gira, vai 100 giù, ti voglio convinto Daniele, a rosso, destra 5, due tempi su dosso, e allo stop ritarda, sinistra 1 su bivio, sinistra 1 su bivio, vai 200 a vista, all'ultimo lampione ritarda, destra 2, cambio strada, destra 2, cambio strada, vai 100, al muro sinistra, 4 meno scivola, sinistra 4 meno scivola, scende 200, tieni sinistra, inizio l'indiera, destra 2 su bivio, sconnessa, continua sinistra veloce, in destra veloce, 70, 70, non mollare, in destra 5, in sinistra 5, e al palo destra 4 più, tieni, in sinistra veloce lunghissima, alla madonnina destra 4, e al rosso anticipa sinistra 1, cambio strada, occhio, vai 70, a re, in sinistra 4 meno, giù, sinistra 4 meno, tieni dosso centro, per sinistra 2, in destra 2 più, per accenno sinistro, in sacca a destra 0, bruttissima, sale 150, vai, inizio muro, sinistra 2, gira poco, sinistra 2, gira poco, e al cancello destra 2, destra 2, vai 50, per destra velocissima, sinistra 4, meno lunga, salta, occhio, e al muro destra 3 più, destra 3 più, scende 50, e allo stop, stacca sinistra 1, sale, sinistra 1, sale, sale 20, in destra 2, grandissimo, vai 100 stretti, alla pianta 6, sinistra 5 veloce, destra e sinistra 3 meno, destra e sinistra 3 meno, e stacca destra 1 su bivio, destra 1 su bivio, vai Daniele, scende 100, al palo, stacca in posta, destra 3 meno, vai, destra 3 meno, per sinistra 3 meno, pela 50, al cartello, destra 3, vai, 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 giù il pedale, giù il pedale, vai, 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 4 e 31, oddio, vediamo eh,